A presto Ho visto a mezzanotte Il cielo mistico Steso sulla terra Su di essa le stelle Si ubriacavano con l'aria E andavano e venivano Sopra un segreto Migliaia di farfalle Riempivano di colori Uno spazio vuoto Sono sceso per sette scale Sotto sette ombre di cieli Dove le nuvole si schiantavano sulla riva Come le onde Ho calpestato la mia ombra ostaggio Appena mi si è avvicinata L'ho schiacciata Senza alcun dolore Il cielo E' da esoterio Sotto sette il giro E' da esoterio E' da esoterio Grazie a tutti.